Benvenuti, oggi è sabato 5 ottobre 2024. Il sole sorge alle 6:58 e tramonta alle 18:38. La luna si leva alle 9:25 e cala alle 19:43. Oggi si celebrano i santi Placido e Mauro. Il nome Placido ha origine latina e significa mansueto. Il nome Mauro ha sempre origine latina e significa nativo della Mauritania. La giornata internazionale degli insegnanti si tiene ogni anno il 5 ottobre dal 1994. Nata come commemorazione alle organizzazioni degli insegnanti di tutto il mondo, ha come obiettivo quello di mobilitare il sostegno ai docenti che devono garantire i diritti e i bisogni delle future generazioni. Gli insegnanti vengono riconosciuti come soggetti chiave per l'attuazione dell'Agenda 2030 sull'educazione, affinché sia di qualità, equa ed inclusiva. La vita delle persone e lo sviluppo sostenibile può essere infatti raggiunto incrementando l'alfabetizzazione globale e riducendo l'abbandono scolastico precoce. Sono 49 le candeline per l'attrice inglese Kate Winslet. Ottiene la sua prima candidatura all'Oscar a soli 20 anni, grazie all'interpretazione in Ragione e Sentimento, ma la fama di star hollywoodiana arriva con il personaggio di Rose nel Colossal Titanic, accanto a Leonardo DiCaprio. Riceve complessivamente 7 candidature agli Oscar, aggiudicandosi il riconoscimento come migliore attrice per il suo ruolo in The Reader nel 2008. Festeggia 80 anni il direttore d'orchestra e compositore Gianni Mazza. Con una solida formazione jazz ha lavorato per lungo tempo come tastierista, realizzando diversi dischi e collaborando con molti artisti. Il pubblico televisivo lo ricorda come direttore d'orchestra in numerosi varietà della RAI, su tutti i fatti vostri. Ha inoltre preso parte alle trasmissioni storiche di Renzo Arbore, Quelli della notte e Indietro tutta. Infine, oggi compie 35 anni il parrucchiere Federico Fashion Style, nome d'arte di Federico Lauri. A soli 18 anni si mette in proprio, aprendo i primi negozi ad Anzio, Milano e successivamente in Sardegna. Dal 2019 conduce su Real Time il programma Il Salone delle Meraviglie, mentre nel 2021 partecipa a Ballando con le Stelle e conduce Beauty Bus, in onda su Discovery Plus. Nel 2022 è stato opinionista della trasmissione La Pupa e il Secchione Show. Il principe Duke Flid fugge dal suo pianeta natale finito nelle mire del feroce re Vega. Raggiunta la Terra, sotto le mentite spoglie di Actarus, viene accolto all'Istituto di Ricerche Spaziali diretto dal dottor Procton, che proteggerà con il suo robot dagli attacchi alieni. È l'inizio di Goldrake, storico cartone animato ispirato all'omonimo manga del fumettista Go Nagai e trasmesso in 74 episodi. Il primo andò in onda il 5 ottobre del 1975. Ma cosa si intende per apprendimento automatico? Apprendimento automatico significa far sì che un sistema informatico impari a regolare il proprio comportamento in risposta a situazioni nuove. Questo obiettivo richiede una rete neurale artificiale, ispirata alle cellule interconnesse del cervello animale, in grado di imparare elaborando informazioni. Durante la supervisione un addetto controlla se le risposte sono giuste o meno. Quando il sistema sbaglia, modifica l'ipotesi in modo da far meglio la volta successiva. In questo modo il computer riesce, ad esempio, a distinguere le immagini di vari animali o piante. Buon weekend ai 12, la luna in Scorpione inaugura un weekend di grandi passioni, vediamo come e per chi. Ariete, il vostro Marte sembra un po' più calmo, anche se lo spazio e il tempo per vivere questo weekend come vorreste si riduce un po'.
Ci penserà però una luna che solleticato i lati marziani di Marte, con cui farà presto pace, a gestire un po' meglio una situazione sentimentale che vi sta molto a cuore. Domani una bella sorpresa. Toro, la giornata di oggi raddoppia l'opposizione della bella Venere, anche la Luna è opposta al Toro essendo in Scorpioni. Oggi è una giornata in cui vi sentite un po' scesi dal treno in corsa, quindi come se dovreste riassettarvi con i tempi, con i luoghi e con gli spazi. Rilassatevi. Gemelli, la giornata di oggi è una giornata molto importante perché Giove si mette in connessione con Mercurio, quindi una sintesi mentale veloce è assolutamente gradita e gradevole. Oggi si raccomanda passione per voi, proprio perché la Luna e Venere sono in una porzione di cielo che vi vogliono felicemente in intimità con qualcuno. Cancro, la giornata di oggi è una giornata che vede la vostra Luna tornare amica in una bellissima posizione di trigono dallo Scorpione e sarà ancora più potente da domani quando si congiungerà a Venere perfettamente. Intanto le due signore dello zodiaco faranno di tutto per rabbonire un Marte che di comunicare e di chiarezza non ne vuole proprio sapere. Leone, la giornata di oggi è una giornata che prevede l'inimicizia della Luna, entra anch'essa in Scorpione come Venere, quindi in amore probabilmente ci sono delle cose da chiarire, è il momento giusto in questo weekend con i partner per affrontare discorsi a lungo rimandati. Vergine, la giornata di oggi è una giornata che prevede una doppia amicizia delle signore del zodiaco, la Luna e Venere, entrando in Scorpione anche la Luna. Oggi è il weekend adatto per dedicarvi all'amore e alle passioni e niente lavoro. Bilancia, una giornata importantissima oggi, visto che il Mercurio che ospitate forma un trigono con Giove, pianeta della sintesi e della fortuna. I due pianeti insieme possono trovare soluzioni a tante diatribe che per adesso Marte ha acceso nel vostro cielo. Scorpione, la Luna entra a fare compagnia a Venere, le dame dello zodiaco si ricongiungono nel cielo del divo Scorpione ed ecco che come per magia tutto diventa romantico, morbido, come in un sogno che dovrete assolutamente vivere ad occhi aperti. Sagittario, la giornata di oggi è una giornata particolarmente felice se la passerete con amici o con persone che vi aiutano a distogliere i pensieri dalle solite cose. E la variazio di incontri o argomenti potrà portarvi molta fortuna perché conoscerete qualcuno di speciale che vi farà venire un'idea per risolvere un vostro piccolo ostacolo. Capricorno, assolutamente oggi Marte è l'unico nemico, ma non solo, Sole e Mercurio sono comunque in bilancia in quadratura, per cui oggi la stanchezza sarà imperante, sia quella fisica sia quella mentale, ma è Marte che dovete tenere sott'occhio proprio perché oggi sono assolutamente proibiti ogni tipo di fatiche. Acquario, la giornata oggi prevede la doppia quadratura delle signore dello zodiaco della Luna e di Venere in Scorpione, entrambe pungolano confondendovi un po' sull'amore, molto probabilmente avete interpretato male le intenzioni di qualcuno che tenta di approcciarvi nel pomeriggio, un invito gradevole vi allieterà. Pesci, la giornata di oggi è una giornata che prevede un bellissimo trigono della Luna che si congiunge a Venere in Scorpione. Le due signore dello zodiaco tenderebbero molto a starvi vicino e a rendervi assolutamente più empatici e sensibili, se mai fosse possibile, visto che siete il segno più dolce e sensibile dello zodiaco. Saturno però nei vostri gradi vuole chiedere alle due signore dello zodiaco una maggiore stabilità affettiva. Inviato in Giamaica per fare luce sulla misteriosa morte di un collega, l'agente 007 si imbatte nei piani scellerati del Dottor No e della potente organizzazione criminale denominata Spectre.
con Licenza d'uccidere del regista Terence Young, il 5 ottobre del 1962 debutta al cinema James Bond, il celebre agente segreto al servizio di Sua Maestà, creato dallo scrittore Ian Fleming. Accolto con grande favore dal pubblico nonostante i limitati costi di produzione, il film lancia l'allora sconosciuto Sean Connery, che impersonerà Bond in altre 5 pellicole e consacra come sex symbol la protagonista femminile Ursula Andress. Se riesci a scappare da un pericolo, anche metaforico, per il rotto della cuffia, in inglese scappi. By the skin of your teeth. Letteralmente per la pelle dei denti. Anche se questa traduzione può sembrare strana, riflettendoci meglio corrisponde al nostro modo di dire per un pelo. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto del giorno è un uomo vulcanico, il filosofo agrigentino Empedocle, vissuto nel V secolo a.C. Tra le molte leggende fiorite intorno a lui, la più suggestiva è senza dubbio quella relativa alla circostanza della sua morte. La convinzione che siamo tutti immersi nel flusso del divenire avrebbe ispirato la sua decisione di tuffarsi nel cratere dell'Etna per tornare nel ciclo della natura. Tradizione vuole che, indossato abito e mantello rossi e postosi sul capo una corona d'oro, abbia marciato accompagnato dal corteo dei suoi seguaci fino al vulcano e si sia lanciato nella sua bocca infuocata tra lo sgomento generale. Si dice anche che il vulcano, con un'eruzione improvvisa, abbia vomitato uno dei sandali del filosofo, poi raccolto dai discepoli. Ci salutiamo con la frase del giorno. Mettiamoci a inventare il domani invece di preoccuparci di ciò che è accaduto ieri. E con lo sguardo sempre avanti ci salutiamo anche per oggi, ma la buona notizia: vi aspettiamo domani con una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata e a presto!